Ho la pessima fama, così qua, l'asta non ci serve, ho la pessima fama di essere un poeta politico, quindi per mischiare un po' le carte direi che cominciamo subito con una poesia d'amore, anche se io poi credo che in generale la poesia sempre parla d'amore. E credo che ho un'idea molto singolare dell'amore, credo che l'amore abbia molto a che vedere con il cibo, io credo che l'amore sia un banchetto squisito, magari a volte servito in cucine piccole, povere, perché in amore si mangiano vite, in amore si mangiano destini, in amore si mangiano sentimenti, si mangiano rabbie, si mangiano corpi, si mangiano occhi, si mangiano lingue, si mangiano desideri, si mangiano sessi, si mangiano sogni. Ma noi non siamo sempre all'altezza dei sentimenti che proviamo. E quando non siamo all'altezza dei sentimenti che proviamo, allora accade che l'amore inizia a mangiare se stesso. E quando l'amore inizia a divorare se stesso, allora l'amore diventa una piccola cucina cannibale. Ho bisogno di una scorciatoia lenta e di una vita che mi menta, dove si senta il suono spento d'ogni sentimento. Io ho bisogno di un sogno lasciato indietro, di trovare un metro alla menzogna, di sfuggire all'agonia. Ho bisogno di silenzio, d'assenzio e mugugno. Ho bisogno di tatto, d'olfatto, di dare di matto, sfuggire allo scacco. Ho bisogno di occhi e polpastrelli, di lingua, di narici, di mitragliatrici, di un gorgo sordo che inghiotta il futuro, di una vena delle tue radici. Strappami le pupille e masticale con tenerezza. Assapora il gusto amaro dello sparo e la polvere che ho sparso sulle emozioni. Tagliami la lingua e brucia la punta fino a che il fumo non si fa incenso, fino a trovare un senso. Se ancora esisto è per nutrirti, per stupirti, per sfuggirti e per tradirti, metterti spalle al muro, all'angolo e chiederti di arrenderti al segno ambiguo che ci separa, all'aria rara che sta tra noi e ci unisce in un soffio al vuoto d'ogni nostro moto. Se ancora esisto è per dirti per favore, continua a stupirti, per dirti bada che amore non fa rima con cuore ma con il rombo del dolore, con i muscoli strappati che carezzi a sera, con l'unica cosa vera, sangue versato che fa primavera. Divaricami le gambe, staccale dal tronco, smonta le ginocchia, svuotale di liquidi e parole, asciugale al vuoto lento del dubbio, affonda l'accetta alle natiche con un colpo secco e netto, dividimi, fammi a pezzi, divorami. Se ancora esisto è per dirti di non credere una sola parola, di affilare lo sguardo come lama puntata alla gola, di continuare a credere che anche il tacchino vola, anche a costo di restare sola, anche a costo di essere tu a dire l'ultima parola. Se ancora esisto è per l'acrobazia che mai non sazia, per quest'ultima carezza, un attimo pigna del respiro affannato che mi spezza, e per leccarti le mani con dolcezza, per bere il tuo sangue e asciugarti il male, per amore o per quel che vale. Tagliami le orecchie con cura e ricucile ai lati delle labbra e le palpebre, i polpastrelli, applicali alla lingua con spilli e virgole e punti, là dove batte, là dove il dente duole e pulsa in grumi di dignità il ritmo del dolore, l'accento della libertà. Ho bisogno di dimenticare il futuro, di immaginare il passato. Ho bisogno di fiato caldo sul collo, di minacce, di ricatti, di violenza, di una lenza avvelenata. Ho bisogno di un'unica durata, liscia come uno specchio, come il ghiaccio che il filo dei battiti fende, come se fosse il taglio di una storia comune, un percorso, un morso di vita che stride di lame e uccide. Io ho bisogno di pelle ed olfatto, ma tu guardami senza toccarmi, e ora
rubami la vita con destrezza, amore mio, e poi spegnimi con dolcezza. Grazie. Le musiche originali erano di Paolo Fresu e Frank Nemolo, che sono gli amici che da tanto tempo, più degli altri, mi vengono dietro.